Schiuma è successo un casino, le bollette sono diventate un botto care, quindi non abbiamo più soldi per animare e nemmeno per giocare ai videogiochi Io non so come uscire da questa situazione, c'è la guerra di qua di là, aiutami Oh coso, calmati maledetti, detti, la situazione è drastica perché stai cacano plastica, ma rilassati, fermati, camomillati, senti quantetti, ma non perderi, be it Se non ti calmi qui, sarai come in una tempesta su una ciotola da minestra, lanciando la tua risca, pescherai solo granchi con nettezza Se non ti calmi qui, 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 se non ti calmi qui Caspita, fai davvero schifo a cantare Schiuma